quindi ci devi dare 5 aneddoti, però situazioni assurde. Ricordo una volta di aver ricevuto una telefonata da uno studente della New York Film Academy, quindi era gasatissimo e sai, c'ho questa dream sequence che voglio girare, la location è stupenda, ok? Abbiamo solo un piccolo minuscolo problemino, stiamo girando sotto la fermata del treno. 5 pagine di dialogo. No, come 5? E non la sera tardi quando magari... No, in pieno giorno. Vabbè. Doppia piattaforma ovviamente, quindi da un lato e dall'altro. Quindi secondo voi che cosa io ho dovuto rispondere?